Musica Ciao a tutti, bentornati dai Games Brothers, qui è Troma che vi parla e rieccoci con un nuovo episodio visto che mi è stato tanto, tanto richiesto di Slendy, Slenderman ma attenzione, questo non è lo Slender che siamo abituati a vedere, ovvero quello nella foresta cupa con i bagni e i container questo è Sanatorium, un nuovo gioco di Slenderman che ho trovato sul mio sito delle mod, quello che seguo spesso e niente, adesso andiamo a giocare questo, l'obiettivo è sempre lo stesso, da quello che ho capito raccogliere le otto note e tentare appunto di non farsi catturare da Slendy cambia l'ambientazione, si è in un ospedale psichiatrico, mentre prima ovviamente si è in una foresta come sapete e niente, dobbiamo trovare le nostre otto note e non farci prendere da Slendy vediamo un po', da quel colletto è anche un po' più facile rispetto all'altro cioè, essendo un ambiente un po' più aperto insomma, Slendy non può camperare dietro gli alberi o apparirti nel bagno insomma, ho appena detto c'è il bagno, no no no, vabbè, zero nota ecco la prima nota, la zero, la prima nota it came from the forest comincia il gioco Slendy non mi fai più tanta paura qua, sai? ehi, seconda nota non mi fai tanta paura qui, sai perché? perché qui non hai appunto gli alberi da in cui camperarti il tunnel, i tuoi container di merda il tuo bagno no, qui non li hai più quindi se hai uno spazio più ampio posso gestirti c'è solo un buffone senza i tuoi angoli da in cui camperare vincerò io ahah, terza nota oh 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 minchia la musica si fa pesa ehi, Slendy uh, quarta nota oh ragazzi, stiamo andando cioè, proprio alla grande Slendy eh, eh non ho paura di te sei solo un buffone sei un buffone vinco io stavolta, Slendy vincerò io non hai più i tuoi albereri non hai più i tuoi luoghi di merda vinco io eh, eh Slendy stavolta ho in pugno la vittoria dai, altri siano già a metà uh, quinta non mi fai paura, Slendy perché vincerò vincerò fa culo ah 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 né sei solo un buffone sei un buffone in accessresso buffone Sesta nota Prendila Stupido Ehi Slendy Problem Problem Slendy Che c'è amico Mi sembra in difficoltà Siamo già a 6 note Non sono mai arrivato a 6 note nel gioco precedente Ok Sette Sette Sì Sette Sette note Sette Dove lottava Voglio lottava Aiuto Slendy Slendy Vincerò io Buffone Sei solo un idiota Sei solo un pirla In jack e cravatta Avanti Voglio La settimana nota Avanti Slendy Forza Vedremo chi vincerà stavolta Trombone is on the way Trombone is on the way Voglio la nota Voglio la nota La nota La nota Sì Run back to the Cosa Devo scappare Devo No Non ho l'entrata No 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 Non è possibile Ho preso tutte le attorate Ho preso tutte le attorate ragazzi Ce le ho tutte Ce le ho tutte Aia Corri Corri Torna all'entrata E dove è l'entrata E dove è l'entrata di sto posto Dov'è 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 L'entrata Dov'è l'entrata Slendy Eccola Ci vediamo Al prossimo video Qui da Trombone Tutto Alla prossima Ciao a tutti